50.000 mi piace e faremo la cross challenge in uno stadio vero Bella ragazzi carichi come non mai da FuseGamer Oggi ragazzi siamo qui con un video incredibile Perché oggi ragazzi nuova challenge con gli elites Sì Più più un box Ragazzi vi ricordo vogliamo arrivare al milione di iscritti Quindi vi dovete iscrivere tutti quanti Vi vediamo perché entro fine estate sarebbe un sogno arrivare al milione Come sempre ve lo dico all'inizio video quindi arriviamoci Ragazzi oggi andremo a fare cross challenge Praticamente cross ero io e voi dovrete segnare in quella porta Non so se la vedete Vabbè comunque è una mini porta Non ci sarà nessun portiere Faremo metà video qui sul prato e metà video in piscina Chi segna di più vince allora? Chi segna di più vince offrò io la pizza Sì Allora impegniamoci Sì Vi lancio una sfida però prima 50.000 mi piace fare una cross challenge al San Paolo Ragazzi cominciamo A questo punto Era lì Al volo vero Al volo al volo Sì Sì La porta sta là Henry si punta in porta Eh dovete partire Vai vai Comunque se la devi a uno e poi segna l'altro vale Dava giù Oh oh Abbiamo 10 Io Basta ci venne levata Sì Vai cambia il pallone Vai che questa non ci va in Mieco perché dice che è tosto No Cazzo Oh Dati No E sto in a chi Centimetri Vabbè come è tu in eomo Bravo dati primo punto Vamolo Vado Prodo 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 In qualsiasi modo il troppo Allora questo è un metodo raga No No e togli Davanti Davolo No Toglio Vado Voglio un cavane primo palo Cavane primo palo Vi tacco Vai Vai No Vado Vado Intrega Cacchio Vado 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 Ma non è la tedesca Ok Ah Palo Questa palo è tutta lui le piglia Grazie a te Attenzione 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 Pagno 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 Dura E' tosto E' tosto E' troppo semplice Vado Oh Un croce dei pali Vai va Mi ricordo il show Miranda Booker T Palla dura ragazzi Vai vai palla dura io la prendo La coppia d'oro Non sbaglia mai Andiamo per la tripletta Vai Che figlio di puttana E tu ve la mettevo Noo Noo A come fa Dio santo Cioè io E' la luna Tumse Dio santo E' la corsa E' la corsa E' la corsa Lo stiamo alla porta A me vale lo stesso Ma è valido Lascia Io direi Di andare In piscina Andiamo Sono passati 15 giorni Ma siamo ancora qui Per fare la seconda parte In piscina Del cross challenge Ragazzi Dovete fare gol Mi raccomando Come nella clip di prima Si andrei Vi buttate tutti insieme No no C'è Antonio Fusco Vai vado Bello Oddio Ha colpito a cuore Che cross ragazzi Bellissimo Brava Andrei Andrei Bravo Inizia Rax Attenzione La battuta Madre Che spacciata Vado Si Vai Enrico Enrico No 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 Dai raga Tutti hanno sbagliato Ci riproviamo Il golo d'angelo Il golo del signore Il signore Non ci credo Non ci credo Ma c'è questa è una casima Annaccia ma rosco Robin Enrico Vado a amar Non ci credo Non li sto mettendo male però Antonio Fusco Fusco Vai Andrei Henry Mi fido di Henry L'ha zarato Sì pronto Vada Vado Presente l'ha zarato Pronto Voli l'ha zarato Voli Mamma mia Anche il pallone Ivo Vado Vado Vada Vada Fusco Ci riuscirò Prima o poi Non ci credo Perfetto Tutti insieme Vai Vai Non riusciamo a fare un gol Aiuto Non ci credo Ma già se è il colpa È il mio colpa loro Mori due Mori due Non ci credo Ciao sono Dome Faccio i cross E proviamo Ciao sono Dome E sono per fare i cross Ciao sono Dome E siamo venuti qua Per fare i cross Vai Palle o Crossbar Maglio me la metto bene Ve lo giuro Vai Andrea Vai Andrea Ma dai ragazzi Veramente Quest'oggi Mi avete deluso Quindi facciamo una cosa Per divertirci Un po' di più Andiamo su a zar A fare qualche videochiamata Ok vai vai giù Dopo non aver fatto gol Neanche un gol Ma ci mi sono arricciato Su a zar Vai vai giù Dai vai Ciao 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 Tutto bene? Bene a posto Voi? Tutto a posto A posto dai Siamo un po' tristi Siamo un po' tristi Però Perché non abbiamo fatto gol Prima Non l'avete fatto? Non abbiamo fatto gol Io crossavo Loro non segnavano Mannaggia Perfetto Cioè Ma Potevi fare il gol per me Cioè Certo Loro dovevano farlo Cioè perché io crossavo E loro segnavano Loro No Vi piace la nostra Vi piace la nostra piscina? Sì Iva Facci un bel tuffo Che tuffo deve fare il nostro amico? Aspetta Aspetta Che tuffo deve fare secondo voi? Ve lo dedica Capito Di pancia Di pancia Di pancia Vai Iva Fallo per noi Iva Al contrario Vai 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 Oddio Santo Che panciata Mi è piaciuto? Almeno ci siamo divertiti un po' Dai Bravo Iva Ciao ragazze Ciao Applausi Ciao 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 Bravo Bravo Compa Compa Di un desisi Di un desisi Alassio No Piano Marina Sono stato a Diano Mangiate il pesce Il pesto No La farinata La farinata Pesto farinata Certo Certo Siamo tristi oggi comunque noi Non abbiamo Praticamente abbiamo questa piscina Ah ok Io crossavo a loro e loro non segnavano Come dobbiamo rimediare secondo voi? Provate nella mia piscina Quanto è grande? Più di quella Veramente? E dov'è? Che tiene la piscina olimbionica Le ho fatte ridere Ciao Ciao signora Di dov'è? Sicilia Oh com'è? Dove? Dove è la Sicilia signora? La provincia di Grigento Eh di un Di un Signora Matera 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 Ribera Ah Ribera Ribera Sa mangiare la rita Io mi mangio Mi mangio un cannone Che piaccio cannone Avete fatto bene signora Alla prossima Ciao Ciao Oddio Ma da me No aspetta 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 Che a me fa dimmi tu Yeah ho visto ieri il video dove fateva di tuffo in piscina Bella frate E quindi oggi ti dedico un tuffo Vai dimmi che tuffo devo fare Che tuffo deve fare in piscina Vado al volo a farlo Vado a farlo Vado a farla capriola Guarda come lo fa per te Beh Vado a farla capriola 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 Mi raccomando scaricate a zar Primo link in descrizione ragazzi Questo video comunque finisce qui Ci siamo divertiti alla grande Come sempre in questi video in piscina Quindi mi raccomando lasciate un bel mi piace Mi raccomando iscrivetevi al canale Noi ci vediamo in un prossimo video Bella ragazzi Ciao